Sì, oggi è stata tosta, ora domani è veloce, noi iniziamo tanto per il veloce ma insomma non ce la rendiamo. Sì, oggi è stato un problema, non c'è un problema, non c'è un problema, non c'è un problema, non c'è un problema. Non c'è un problema, non c'è un problema, non c'è un problema. Maureno? Tutto bene. Stanco? Prima sì, adesso sono un po' già ritemperato. Comunque avete fatto un bel check anche la macchina, quindi... Sempre, deve essere tutto in ordine. Sì, sì, è duro che ci andiamo dietro. Mi lascio il lavoro. Grazie, ciao. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 50 km, chi sapeva dove sono? Perfetto! Perfetto! fino alla mattina, sappiamo dove sono.